questa sigla l'ha scritta lui, che era ospite, è stato ospite di questa trasmissione famosissima che era a Portobello, che io la ricordo questa sigletta, ero piccolina ma lo seguivamo, e lui ha scritto questa sigla. È un grandissimo musicista che torna a Mille Voci dopo qualche anno e siamo onoratissimi di averlo qui con noi, Lino Patruno e gli Hot Stompers. Cioè, assolutamente l'omaggio del pubblico qui in studio, maestro. Grazie, grazie. E sicuramente la gioia del pubblico da casa che la rivede qui insieme a noi in questa edizione di Mille Voci. Voi mi rivede per Mille Voci, ma tanta gente non era ancora nata quando io ho fatto Portobello con Enzo Tortora. Perché? Con Enzo Tortora. Maestro, adesso io faccio quella domanda che di solito alle donne non si fa, ma agli uomini posso farla. Ma lei quanti anni ha? Io non glielo dico, lei mi dice la sua. No. Allora... Ah no, io la mia la dico con orgoglio. Allora la dico anch'io. Perché dico anch'io. Ho esattamente fra un mese 88 anni. No, vi prego, qui scatta l'applauso. Maestro, ma complimenti! Ma perché? Una vita dedicata alla musica. No, perché io non fumo, non bevo, non sono sposato, non ho figli e mi piacciono molto le donne in generale. Ecco. Quindi questa è la ricetta per arrivare... Ma sono fuori moda, però è bene così. Complimenti, maestro. Grazie. Lei, parlavamo prima, suona tantissimi strumenti. Beh no, suono il banjo, la chitarra, il contrabbasso, suonavo con Romano Mussolini e poi il pianoforte perché compongo brani, musiche per film, musiche per la televisione. Ho fatto un sacco di... In 88 anni si fanno tante cose. Infatti, una carriera ricchissima. Sì. Veramente è un onore averla qui, perché lei veramente ha fatto anche la storia della musica, no? Nel nostro paese. Del Poi, jazz, non della musica. Del jazz. La musica è un'altra cosa, il jazz è una cosa... Il jazz è una cosa a parte? Certo. È vero? Però il jazz è importante perché la gente non lo sa. Allora la gente crede che il jazz sia una musica dei neri. Il jazz lo hanno creato i siciliani in America negli anni 10. Allora io ho fatto degli studi, faccio conferenze, faccio seminari nelle università e ho suonato con la maggior parte dei grandi della storia del jazz e ho saputo tante belle cose che io dico e racconto e ho mandato i miei studi al presidente Mattarella, siciliano, che mi ha ringraziato con una lettera meravigliosa che ho attaccato alla parete della mia stanza del salotto. Beh, è un bel riconoscimento, no? Insomma. Comunque il primo disco della storia del jazz l'ha inciso Domenico La Rocca, Nick La Rocca, figlio di Gerolamo La Rocca di Salaparuta in provincia di Trapani. Ecco, quindi diciamo che il jazz è italiano. Ma certo, prendiamoci questo merito. È italianissimo. Prendiamoci questo merito. Certo. Allora, Turco, io la butto lì. Secondo me Lino Patruno ha talmente tanto da raccontare che ci dobbiamo organizzare uno specialino, perché io qui questa storia, la storia del jazz, la voglio sentire, voglio sentirlo suonare tutti questi strumenti. Abbiamo quindi... già fatto lo speciale nel 2009. Ho capito, io però nel 2009 Lino, non c'ero. Te lo ricordi, Lino? Certo che mi ricordo, Gianni. Anche queste chicche le potete trovare sul canale Mille Voci di YouTube, certo. Sul canale YouTube di Mille Voci, però io non c'ero, quindi secondo me possiamo rifare, insomma, organizziamoci. Allora, maestro, in questo brano si esibisce Old Jazz Band Ball. E indovinate chi l'ha inciso, chi l'ha scritto? Nick La Rocca. Nick La Rocca, infatti vedo qui proprio sullo spartito, sì, ecco. sì. E questo strumento si chiama? Questo è il banjo, è l'unico strumento inventato dagli americani, perché tutti gli strumenti sono europei. Questo è uno strumento americano basato su un principio africano, una tastiera, una pelle e delle corde. Bene, allora abbiamo l'onore
oltre che il piacere di avere qui con noi Lino Patruno e gli Hot Stompers in All the Jets Band Ball. Lino Patruno e gli Hot Stompers! Posso strapparle la promessa che tornerà a trovarci in un'altra delle puntate di questa edizione, maestro? Ma certo! Ecco, allora rimanete con noi perché avremo questo grandissimo piacere di avere di nuovo con noi Lino Patruno. E adesso linea a Gianni Turco. Grazie.